Ciao a tutti, eccoci, bentornati sul canale YouTube della Storia della Dance. Un grande saluto da Dino Brown. Oggi ci ascoltiamo i 30 dischi dance più venduti in Italia nel 1994. Allora, due cose importanti. Vi ricordo che sono classifiche ufficiali FIMI, quindi classifiche di vendita. La seconda è che sentirete magari delle robe che non vi suonano bene, ovvero delle super hit che però sono basse in classifica. Questo da cosa dipende? Beh, l'abbiamo capito. O sono uscite l'anno prima oppure verso la fine dell'anno e quindi non hanno avuto modo di vendere tantissimo. Cominciamo chiaramente dalla posizione numero 30. C'è un disco che potrebbe essere tranquillamente al numero 1, ovvero Tonight is the Night. La voce di Melanie Thornton. Questo io lo mettevo già tra i primi 10. Numero 29, in questo caso la voce di Vivian B, Let Me Be, la produzione di Simone Pastore, Da Blitz, tutte hit. Numero 28, Cappella, You Got To Let The Music, disco che riprendeva Sounds Like Melody degli Alphaville, lo so che lo sapevate. Morato, La Pastiglia del Fuego, il 27esimo disco dance più venduto in Italia nel 1994. Datura Fate Grey, originale degli anni 80 di Visage. Che dischi, ragazzi. Einstein Dr. DJ, numero 25, Automatic Sex, il produttore di Modo, Eizwei, Polizei, Super Guten, Gematanzen. Al numero 24 c'è Wigfield con Another Day. Ed ad esempio questo disco per me era bassissimo, ma vendette un sacco di copie. Numero 23, fatica nel 94, metteresti tutti al numero uno, non si può. Two Brothers, Dreams Will Come Alive. Fatemi sapere che emozioni che vi vengono in mente, ho anche sgrammaticato tutti i ricordi che affiorano, scriveteli nei commenti che poi io leggo tutto. Penso che quando faccio le serate anni 90 metto sempre. Ed è un disco che tra l'altro non mette quasi nessuno. Hymn Caballero. Originale era chiaramente degli Ultravox degli anni 80, ci ho dedicato anche una pillola di storia. 22esimo disco più venduto in Italia nel 94. Alla posizione numero 21 c'era Ramirez con Bomba. Alla numero 20, How The Brothers con Pass The Toilet Paper. Al numero 19, Africa Bambata, disco giostra Pupo Nanne. Questo ha anche bei ricordi, eh? Numero 18, Short Dick Man, 20 Fingers. Anche questo è un disco che metto sempre, Parache, Animal Action. Posizione numero 17, ci avviciniamo alla vetta, nel frattempo alla 16. Gli Scooter con Hypa, Hypa. Numero 15, Right in the Night. Che disco. Sto leggendo la classifica, arrivano delle chicche. Tipo questo dei Cappella, Move On Baby. L'ho anche mixato recentemente. Se volete lo trovate sul mio canale YouTube, Dino Brown, BROWN. No, magari qualcuno scrive come Silk, più capito? No? Numero 13, Aladino, Brothers in the Space. Di nuovo i Da Blitz, questa volta però più in alto, numero 12.
la bellissima Stay With Me. Questo pezzo arrivò al numero uno della classifica di vendita italiana il 17 dicembre del 1994 e se non sbaglio andò anche a Non è la Rai a esibirsi, la Vivian B. Numero 11, Molella con Change. Attenzione perché entriamo ufficialmente in top 10. Numero 10, il disco di Kina, Strange Love. Lo so che magari a qualcuno può sembrare strano, ma ha venduto tantissimo, così come Gang Gang. Mauro Pilato, Max Monti, che ci tengo a salutare. Numero 8, un altro disco cantato dalla voce meravigliosa di Jenny B, Playa Kitty, The Summer Is Magic. Numero 7, c'era Wingfield con Saturday Night. Cosa importante vi ricordo? La voce era quella di Ali. Questo mi gasa di brutto ancora. Nonostante siano passati 30 anni, ogni volta che lo sento alzo tutto come se non ci fosse un domani. Numero 5, Digital Boy. Qui arrivano le top del 94. Numero 4, Modo 1, 2, Polizai. Ci tengo a ricordare anche il grande Fabio Fritelli, che purtroppo non c'è più. Entriamo in top 3. Nel 1994, medaglia di bronzo ai Sam C, It's a Rainy Day. La voce era chiaramente quella di Alexia. Numero 2, La Bush, Sweet Dreams. Ma in assoluto il disco più venduto, uno dei più grandi successi della dance made in Italy, che insomma ci ha aiutato a esportarla in tutto il mondo, il grande Checco Buontempi, la voce di Jenny B, The Rhythm of the Night, il più venduto in Italia nel 1994. Se vi è piaciuto il video, allora iscrivetevi al canale YouTube. Un abbraccio a tutti, Danilo Bravo, ciao!